Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's... Bella ragazzi della Skate Passion, ecco 5 trick più facili dell'Holly, parte 2. Acid Drop. Questo trick si usa per scendere dal marciapiede. Appena prima che finisca il gradino, dovete schiacciare un po' sul tail, così da stare in equilibrio per tenere la tavola in orizzontale e non cadere in avanti con il nose. Fate attenzione a non strisciare la coda dello skate. È molto utile per non fermarsi e tirare sullo skate da terra ogni volta. Manual. Qui si tratta ancora di giocare con l'equilibrio. Si deve stare sulle due ruote posteriori senza far toccare la coda per terra, mantenendo le ruote anteriori sollevate. Vi consiglio di aprire le braccia per avere più equilibrio e tenere il peso sul piede dietro, mentre la gamba davanti è leggermente piegata. Dopo un po' di volte troverete la vostra posizione per restare in equilibrio il più a lungo possibile. Fakie Shove It. Questo trick è davvero molto facile e consiste nel far ruotare la tavola di 180 gradi backside, dando una spinta solo col piede dietro. Ovviamente dovete andare in fakie, ovvero all'indietro, mantenendo la vostra posizione regular o goofy. Mettete il piede davanti al centro della tavola e l'altro sulla coda. Fate ruotare con il piede dietro la coda per spostare lo skate. Se siete regular, saltate verso destra. Se siete goofy, saltate verso sinistra. Automaticamente lo skate girerà e lo troverete sotto i vostri piedi. Vi ricordo anche che questo è il Fakie Shove It e non Fakie Pop Shove It, quindi la coda dello skate non dovrà toccare mai terra. Nose Stall. Per eseguire questo trick, posizionate i piedi sulle estremità dello skate, quindi sul nose e sul tail. Una volta raggiunto un gradino, spostate il peso sul piede dietro e quando il nose avrà toccato il gradino, spostate tutto il peso sulla gamba davanti e rimanete lì per alcuni secondi. Una volta fatto questo, lasciatevi cadere all'indietro e tornate nella direzione in cui siete arrivati. All'inizio provate pure con poca spinta, perché questo spostamento di peso sul piede davanti vi farà perdere un po' l'equilibrio. Nose Pick Up. Questo trick è davvero molto divertente da fare e serve per tirare sullo skate da terra in modo più creativo rispetto al metodo classico, dove basta schiacciare sul tail. Qua bisogna invece schiacciare con il piede davanti sul nose mentre si sta scendendo con l'altra gamba. Tenetevi pronti con la mano destra o sinistra se siete regular o goofy per prendere lo skate. Bene, per questo video è tutto, iscrivetevi, lasciate like e commentate. Ciao!